Il comune di Castellabate ha issato le bandiere 2019 delle 5 velle nelle spiagge sul litorale dell'area marina protetta, che si è giudicato il primo posto a livello nazionale nel comprensorio cilento antico. L'ennesimo riconoscimento era arrivato nei giorni scorsi nel corso della presentazione a Roma della guida Il mare più bello 2019 di Lega Ambiente e Touring Club italiano. Venerdì 12 luglio alle ore 19.30 nell'area portuale di San Marco una cerimonia verrà dedicata al vessillo con la consegna ufficiale delle 5 vele da parte del presidente Lega Ambiente Campania Maria Teresa Imparato al comune di Castellabate. Alla presenza del sottosegretario al Ministero dell'Ambiente e della tutela del territorio del mare, onorevole Salvatore Micillo, del sindaco di Castellabate Costabile Spinelli, dell'assessore all'ambiente Domenico di Luccia e di autorità civili e militari, sarà l'occasione per inaugurare il SILIN Project, strumentazione innovativa entrata a far parte delle dotazioni di pulizia del comune costiero. Si tratta di una specie di cestino che naviga in superficie, divorando rifiuti, detergenti, oli e plastica, eliminandoli dal mare. Le 5 vele premiano le politiche adottate sul tema ambiente, mirate alla tutela del nostro grande patrimonio paesaggistico e naturalistico, dichiara con orgoglio il sindaco Spinelli. Ringrazio per la presenza all'onorevole Micillo e il presidente Lega Ambiente Campania Imparato, che ci chiamano nuovamente alla responsabilità di continuare su questa strada assegnandoci nel contempo il merito di aver conseguito risultati di eccellenza.